Eccolo qua, è oggi il giorno in cui esce il nuovo album L'amore è una cosa semplice di Tiziano Ferro, che è subito primo in classifica su iTunes. L'ha presentato qualche giorno fa, c'è anche il video nel momento in cui l'ha presentato a Rai 3, a Che tempo fa, del 26 novembre, questa canzone. È stato il suo singolo in pre-vendita, La differenza tra te e me, già lanciato come si usa fare, no? Si fa prima il singolo di lancio e si fa crescere l'aspettativa per l'album. Ed eccolo qua l'album, sono 14 canzoni su iTunes, più sì, sono 14 canzoni, ogni canzone è 1,29 euro, in totale l'album costa 13 euro, 12,99. Già 29 valutazioni in poche ore e già tantissimi commenti, già 3-4 pagine di commenti, tutte molto positive. Vediamo se ce n'è qualcuna negativa. L'andiamo a cercare. La più negativa, ecco, di un punto, proprio no, mi dispiace, ma proprio noioso tutta questa pubblicità e attesa per una cosa sentita e risentita, i cantanti italiani non sanno più cosa sia, non sanno cosa sia l'originalità, ma tutte le altre sono molto, molto, molto positive. Quindi, un bentornato a Tiziano Ferro. Diciamo qualche canzone, vediamo quelle più forse che stanno andando un pochino meglio. L'ultima notte al mondo, poi abbiamo L'amore è una cosa semplice, La differenza tra me e te, La fine, Smeraldo, diciamo un po' così a caso per dirti ciao. C'è anche una collaborazione con John Legend, il grande cantautore, possiamo dire così, non so se sia americano o inglese, e poi non vedo altre collaborazioni, c'è soltanto questa collaborazione qui. Quindi è subito primo in classifica, Tiziano Ferro, abbiamo detto, e infine facciamo un confronto con gli altri album, ne parleremo anche nei prossimi video. Ah, ecco, già in questo momento una bella lotta tra lui, perché comunque le classifiche di iTunes cambiano molto rapidamente nell'arco della giornata, parecchie volte. Adesso già è stato scalzato da Bublé con l'album Christmas. Va bene, quindi andate tutti ad ascoltare anche su YouTube, c'è il video, e adesso aspettiamo anche gli altri video ufficiali di Tiziano Ferro. Ciao a tutti.